Altro disco leggendario questo. Sì, siamo nel 92 anche con questo, pensa te. Sì. Sì. E questo perché l'ho scelto? Perché, ricollegandomi al discorso di prima, che diciamo noi stiamo facendo un podcast adesso, no? Ma all'epoca non esistevano chiaramente, e i nostri canali divulgativi erano la radio, le cassette, e c'erano dei programmi in TV che parlavano del mondo della notte e delle discoteche, tra cui c'era Match Music. Yes! E Match Music in cui all'interno c'era una rubrica curata da Paolo Martini, mitico Paolo Martini, che si chiamava The Sound of the Underground, perché questo genere faceva parte un po' di quella, c'era appunto la techno, ma c'era anche la musica definita underground. Adesso underground comprende tutto, ma all'epoca c'era questo tipo di sonorità che erano più legate all'house, ma all'epoca non si chiamava tanto house, si chiamava underground. Yeah. E questo Always di Fishbone Beat è un progetto tra l'altro firmato dallo stesso anche Paolo Martini, che lo proponeva all'interno di Match Music, e così ho detto aspetta che lo porto via perché ha queste sonorità, no? No, Match Music è stata fantastica perché diciamo era un qualcosa che si metteva, cioè si posizionava al lato della radio, Sì. perché era una TV, Sì. era un programma televisivo, quindi Esatto. era la prima volta, una delle prime volte, diciamo così, che una delle prime opportunità che ti permetteva di esplorare, vedere da un angolo un po' diverso, no, quella che è musica che non si sentiva da nessun'altra parte. Sì, specialmente questo è stato proposto prima da Paolo Martini, chiaramente poi è diventato chiaramente una hit, veniva vari DJ Parade, eccetera, però all'inizio i dischi partivano dal club e quindi partivano da una proposta, da una ricerca musicale dei DJ che li spingevano insomma nei vari canali. Intanto ricevo messaggi da amici che ci seguono dalla Germania, dall'Italia. Basta che non ci infamano poi per il resto. No. Ah, grandi. Mi ricordo molto bene Match Music, anche perché poi sono nati i Match Music Stores. Mi ricordo sì, qui a anche Conegliano proprio i dischi, c'era sì. un negozio di dischi che era nato dalla partnership tra Christian S. Questo non lo sapevo, vedi. Esatto, Anastasio e Walter Misasi, e era fantastico perché era un un mix bel tra negozio, l'abbigliamento tra l'altro. e diciamo i negozi, è un negozio di dischi vero e proprio, per cui io mi ricordo che il sabato pomeriggio andavo a girare dischi al Match Music Store E ti sembrava di andare su Marte, perché chiaramente fantastico. sì, Era chiaro, fantastico. è chiaro. E un altro bellissimo ricordo che ho di Match Music è legato a Mauro Ferrucci, che appunto, se non mi sbaglio, era No, anche lui. Ferrucci faceva Crazy Dance, Faceva Crazy Dance, you're che era right. un altro Was it? programma. Sì. So, I remember Ma quel anche tu periodo hai seguito... Sì, mi ricordo quel periodo sì. cominciava a nascere la TV al lato della radio. Sì. E tutti questi programmi, Match Music, Crazy Dance, poi c'era Agenda Aperta, che ho fatto Agenda Aperta, Ecco. Shaker Planet, Sì. Sky. Perché c'era parecchio interesse per tutto il movimento delle discoteche, ma di tutto, cioè nel senso non era che solo discoteche di tendenza, era proprio tutto un sistema che ruotava intorno e che faceva riversare tanti giovani